Prima della sosta roboante 6-0 contro l'Imperia, torna in campo il Sestri atteso dall'ennesimo esame di maturità su un campo difficilissimo di una big di girone come la Caronnese. Corsari al quinto posto a 41 punti, Lombardi all'inseguimento a 39, padroni di casa che partono fortissimo perché al secondo minuto Siani fa da torre su un cross lungo sul secondo palo. A raccogliere l'invito dell'esterno locale c'è il solito Federico Corno che di testa realizza il vantaggio lampo della Caronnese 1-0 e Sestri che reagisce subito perché su una rimessa laterale lunga si genera una mischia in area locale, ma soprattutto intorno al 20° minuto Croci si trova tu per tu con Marietta, ma c'entra in pieno l'estremo difensore rossoblu. Ancora Sestri con un'azione insistita sulla destra, lo scarico al limite dell'area, il tiro in corsa di Cavalli è da dimenticare. Sfortunati i corsari perché sul suono della sirena del primo tempo la conclusione di Puricelli sembra quella giusta, ma il tiro del numero 2 termina la sua corsa sulla base del palo. Nella ripresa c'è subito lavoro per il Salvalaggio che deve chiudere lo specchio agli avanti locali che vanno in superiorità numerica perché al decimo Selvatico viene espulso per una bestemmia o così parrebbe dalle immagini poco chiare. La superiorità dà ovviamente spinta alla Caronese che ha subito una chance su punizione con Calì che costringe Salvalaggio al volo plastico, poi inizia una fase favorevole al Sestri, Croci si incunea tra le maglie della difesa avversaria ma spara su Marietta, al minuto 82 arriva il pareggio eroico del Sestri Levante con Bonaventura in spaccata su un traversone da destra. Il Sestri però si distrae e all'88esimo su un traversone da sinistra Battistello a centro aria controlla e con la punta mette alle spalle di Salvalaggio quello che sarà il gol della vittoria caronese, anche perché i corsari hanno la forza per un'ultima occasione, ma il colpo di testa di Puricelli termina l'atto di pochissimo. Sorpasso caronese al quinto posto settimana prossima, turno casalingo per il Sestri col Fossano.